Ben ritrovati. Oggi però niente letture. Sì. Oggi vi porto con me dentro il primo lavoro di Arca Azzurra con Ugo Chisi. Era il settembre del 1983. Poi lo spettacolo è stato ripreso tantissime volte, fino al 2009. Chissà se non lo si riprenderà ancora. Mi sembra giusto fare un omaggio a questa straordinaria esperienza che dura tuttora, a 37 anni da quell'inizio, e soprattutto fare un omaggio a quel maestro che ho avuto la fortuna di incontrare nel momento giusto, nel contesto giusto e con un intervento molto lungimirante da parte degli amministratori di allora. Quel maestro ovviamente è Ugo Chiti, drammaturgo, regista, sceneggiatore, amico. Compagno di questa avventura, di questo, diciamolo, vero e proprio miracolo che ha portato un gruppo di ragazzotti e di ragazzotte di queste parti a diventare una vera compagnia teatrale di livello nazionale. E soprattutto una compagnia con un progetto, un'idea, che era quella all'inizio di raccontare la storia, l'immaginario del nostro piccolo microcosmo provinciale paesano, come veicolo per raccontare la storia italiana del Novecento e farlo in lingua toscana, un mezzo per arrivare immediatamente alla verità di quello che si voleva dire noi, che non venivamo dalle accademie né dalle scuole di teatro. Titolo: Volta la carta, ecco la casa. Non c'è palcoscenico, niente scene. Ci sono i campi. Ci sono i viottoli di queste campagne. C'è una casa colonica abbandonata che risveglia gli echi di chi l'ha abitata, la massaia, il capoccia, il taccino, la sposina. Ma ci sono anche le presenze quasi simboliche della vita contadina, lo spirito delle sementi, quello dei sassi, la giovinezza, la vecchiaia, il vino. 25, 30 spettatori alla volta, 2, 3, qualche volta 4 spettacoli al giorno di seguito. Un'avventura meravigliosa. Oggi gli spettatori siete voi, invitati vostro malgrado e neanche troppo graditi, lo vedrete, al matrimonio della figlia del capoccia. Proverò a farvi entrare nello spirito dello spettacolo con una specie di lungo trailer, poco più di 10 minuti, tratto dalla ripresa teatrale integrale dello spettacolo fatta nell'edizione del 2008 in occasione del 25esimo compleanno di Arca Azzurra. Se poi la cosa vi incuriosisse, nel magazzino della compagnia ci sono forse una cinquantina di libri con il testo e il DVD dello spettacolo. Chi lo vuole mi fa sapere per i soliti canali su indirizzo, io provvederò a spedirglielo. Gratis. Anzi, no. In cambio magari fate una piccolissima donazione a una onlus qualsiasi, alla Protezione Civile, alla Misericordia. Fate voi, bastano 5 euro, un impegno che so nessuno di quelli che chiederanno il libro disattenderà. Un grazie, ovviamente, ai miei colleghi di Arca Azzurra, grazie a Ugo Chiti, grazie agli attori presenti nel video e a chi lo ha realizzato, soprattutto Jonathan Chiti. Musicista, suonatore di fisarmonica, direttore della fotografia e co-regista del film. E grazie a tutti per le tante richieste che mi fate. Cercherò di accontentarle tutte, nei limiti del possibile. Grazie. Entriamo. Tu ne vedi? De paniccia, eh? Oggi andando in campo ci si spezza caretti, te lo Per forza li abbiamo tutto insieme.
Tanto le tutta orpa di Padron Grosso. Questo inno non ci capisce nulla. Da quando sono nato io non è si indovinare una L una. E t'ha ragione, cranio. Ma lo sai che mi dice la mia moglie? Per forza non tu lo preghi mai. Ma tanto l'impressione è anche a pregarlo, anche a no? pregarlo. Sì, e da me questa soddisfazione un... A te, Sovellino, da me questa soddisfazione un tunnaere! Sale. Pepe. L'olio. Buona la panicina. La panicina è per quando viene la Madonnina. Via, sai! Un bacino alla Madonnina. Via, t'ho detto! Metti giù a sedere, forza! Madonnina. Sì, Madonnina, è gioca. E che c'è da guardare? Eh? Ve lo darei uno così da provare. Ma quando la disgrazia là non capita nulla, è duri, ignoranti! Benvenuti, benvenuti loro, signori, su questa via ben spacciata. Come fan del maggio gli amatori, con canti e lazzi ammieteremo la brigata. Oggi siete capitati bene. Oggi è giorno di sposalizio, dentro Pardessa al giubilizio. La gioventù gli è bene consumarla tutta finché la morde, gli è bene rigovernare il piatto con la lingua, tanto è un nestapore che viene a noia. Aprile sotto la neve e c'è il pane, e sotto gli anni abbaia un cane. Mi pare della sposa. Ci va messo un filo bianco da cucire. Ci va messo un fazzoletto grande e pulito. Ci va messo un sogno di quando lei era bambina. Il pane della sposa ci va messo una spera. Perché in casa nuova, tra occhi bassi e bocconi traerso, la un sabbia scordare di come l'era. Una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove e 10. 10 tavole. 10. 3 di casa che le c'erano e 7 raccattate nei paraci. Una da Bardino, una da Ippante, una da Conforto, mezza da Icola, una da Gori, mezza da Cresta e una da Morino della Cippa. 10 tavole. Oh, riempile, riempile! Ci vuole più roba che per una battitura. Un matrimonio fa più danni di una viacciata, per un guan non cresce ciccia sulle costole, vai! Ho fatto fuori mezzo pollaio, 4 capponi, 3 conigli di Hegiboni, 2 galline con l'ovo un culo e 4 paia di piccioni di nidiata. Vi facessi poco a tutti quanti! Ottene, come mai tu sei ancora lì? Non doveva essere. Dalla tua figliola, no? Tra mezz'ora la si sposa, le sempre in camicia. A me mi fa pena la più grande. Ma che l'ha vista come la sta oggi? O che a ella anche lei? Voi uomini su certe faccende non vuoi capire nulla, ma nulla, no, oh! Ma dare anche le tue da capire, tanto non puoi delle mie. Oh, te la giacchetta non te la metti? No, io la giacchetta, tu lo sai, me la metto all'ultimo perché non mi ci garbo. E paio morte esposto in giacchetta. Sicuro, ora uno si mette la giacchetta e pare morte esposto. Te, un tumma borsuto da retta. Però se si faceva come dicevo io, e gli era meglio, te lo dico io, gli era meglio! Oh! Che ti va bene? Ci siamo intesi o no? Ci siamo intesi, ci siamo intesi. Che da tanto ci siamo intesi? Ci siamo intesi anche troppo! Ci
riconoscimento alle donne, tutti i giorni ne nasce uno. Senti come tranquilla e sti impiantita? Tanto lo so. È tutta orpa di la repaccia laggiù in proda, oh. Tutti gli anni la rabbercia, ma sì. Nulla. Con le gelate mi si ristianta l'intono e lo sbrano in muro mi si rismuove. E mi rinvivisce apposta per farmi dispetto. Il fome entrava nel vino, la muffa nelle patate, i baoni in grano. Ed invitai me ne entrare in casa. Mali piccini e mali grossi mi si assommano insieme e mi fanno un gran danno. E mia per lamentarsi, figurarsi, ma ed è peggio che avere tre poteri pieni di zipilli di sassi. Oh, via, ecco fatto, uggiosa. Ecco la sposina. Bellina, guardate come è bellina. No, ma guardate come gli piomba. A lei anche una balla la gli fa figura. Piglia la spera, guarda. No, non ti guardare. Porta male. E sai, porta poco male, non c'è la peggio. O che credere a queste cose? Poi che sa a credere? O che ha sempre le scarpe da agganciare? Vai, mi chiedi a sedere. Oggi te le sistemo io, eh? Ma da domani bisognerà che tu ci pensi da sola, eh? Maggio in ghirlanda il capo degli amanti con corone di violacciocche. E alle pinze e alle zitelle Maggio rinsecchisce le nocche. Nonna, mi racconti la storia dei sassi? Quando l'uomo e la donna furono fatti, e gli fu dato un bel podere in dove stare. C'era una terra morbida, morbida, e per cotrarla bastava un dito, un fuscello, una penna d'uccello. L'uomo e la donna li stavano tutti i giorni accuacciati a guardarsi, a toccarsi, a lisciarsi, a infiorarsi, a baciarsi. Non gli mancava nulla. Pere, pesche, albicocche, mele, susine, fichi, giuggiole. C'erano i fiumi del latte e del miele, gli alberi, del pane e del companatico. Insomma, egli era un gran godere. Un giorno la donna la trovò una noce. La deve essere buona, disse, o schiacciamela coi denti. L'uomo ci provò, ma ci rimise un dente. Ci vorrebbe un sasso, disse la donna, che dei due l'era la più ignorante. E allora venne il sasso. Tozzo! Bozzo! Mozzo! Sono sassaiola! Io dall'inverno non sono mai fuori! Si scappa, la luna matrigna mi semina nei campi! Sono fratello gemello della gremigna! E con lei, ma coppio, sul letto d'accidenti, vi potesse venire la pepita e bruciaculo. Parola di sassaiola, che di tutti i diavoli gli è il più duro. I sassi riempirono il podere, e l'uomo e la donna esalzarono da sedere. E si dovettero fare le scarpe per camminare, e poi vestissi. Perché nudi ho le scarpe sole e non potean vedessi. O voi, non siete arrivati tardi. La festa l'era ieri. Ormai l'hanno belle spolverò ogni osa. C'è rimasta l'acqua della rigornatura. E voi potete andare, voi potete! Oh, guarda!